specialmente i gabbiani e i passeri mangiavo da solo dormivo da solo manovravo da solo la luce davanti al cruscotto del faro come una lama la solitudine mi aveva reciso ogni desiderio di contatto umano quando cominciai quel lavoro alla scadenza della settimana prima che arrivasse il collega per sostituirmi mi sembrava di essere al centro di una caldaia rimbombante alle cui pareti erano tirati terribili colpi di martello col tempo mi abituai a rimpiazzare la compagnia degli uomini con quella degli uccelli specialmente i gabbiani e i passeri mi venivano a trovare gli davo da mangiare e alcuni si facevano accarezzare anche il becco poi si allontanavano verso i riflessi grassi del mare sotto il sole di notte non vedevo gli uccelli ne vedevo uno o due una sera accesi il faro e mi preparai ad ascoltare il truscia truscia del focolare mentre gira ad un vento venti trenta cento uccelli si precipitarono contro il focolare davano di cozzo contro il vetro cadevano giù lungo la torre vennero altri uccelli e si massacrarono becco contro becco era un suicidio collettivo non resistetti a quello scempio e spensi il focolare fatalità volle che in quei minuti un peschereccio non vide il faro e si spaccò contro la scogliera così persi il lavoro adesso al bar del paese abbasso le carte e osservo il viso di chi gioca con me ho un sentimento forte che non riesco a esprimere vorrei dire mi ero abituato a vivere solo con gli uccelli e adesso non ne posso fare a meno commento la solitudine fa emergere i corpi superiori sul corpo fisico per questo più si evolve e più si tende ad allontanarsi dal chiasso della vita che grazie a tutti Grazie a tutti.